carbonato di acqua. E immaginate che nel 2008 finisco un libro impiegato 4 anni per scriverlo, si chiama Acqua e Coscienza, ve l'ho portato, quindi se qualcuno di voi lo vuole vedere e lo vuole acquistare, così torno con la valigia un po' più vuota. E ho detto alle mie figlie che ho scritto 2 libri, uno si chiama Benassia e un altro si chiama Acqua e Coscienza. Benassia è un libro che ho scritto, ci ho messo anche questo 5 anni per scriverlo, l'ho scritto nel 2004. Benassia significa esattamente quello che vi sto dicendo, cioè il contrario di malattia, cioè la malattia vista in positivo, cioè dobbiamo trasformare alchemicamente il negativo in positivo. Nella malattia c'è la radice male, noi la dobbiamo trasformare in bene, cioè la malattia dobbiamo darle un significato, è semplicemente un campanello d'allarme, la spia rossa che si accende nel cruscotto della nostra macchina e ci dice guarda che c'è qualcosa che non va. Io dico ai miei pazienti, quando si accende questa famosa lampadina, che c'è un sintomo, ti sta anche dicendo c'è qualcosa che non va, ma ci sta anche dicendo cambia. Quindi ogni volta che noi abbiamo un sintomo e c'è questa lampadina, il metamessaggio, che il messaggio nascosto è cambia, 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 cioè cambia qualcosa nella tua vita, c'è qualcosa che evidentemente in questo momento non va bene. Cercheremo poi di capire cosa è che deve essere cambiato. Io faccio nel mio centro dei seminari proprio sulla consapevolezza, perché è la consapevolezza che deve cambiare, il nostro modo di conoscere deve essere una conoscenza applicata praticamente. Poi scrivo Acqua e Coscienza, perché mi dicono guarda, Benassia è un libro bellissimo, è stato venduto credo 8.000 copie, che per un libro col passaparola, dove non è stata fatta nessuna pubblicità, è già, non dico un bestseller, ma in Italia i libri oltre le 5.000 copie vengono già considerati dei buoni libri. Però è un libro dove io ci ho messo, appunto, vi dicevo, 5 anni per scriverlo, ma ci ho messo dentro di tutto di più, informazioni di tutti i tipi, dalla bioenergetica alla spiritualità, da come funzionano i rimedi omeopatici al lavoro sulla consapevolezza, parlando della medicina energetica del mio maestro, che ha fondato appunto la medicina energetica. Ci ho messo dentro la teoria di Hammer sui conflitti e quindi sui tumori, e ho messo dentro proprio come si può lavorare sulla consapevolezza. Però è un libro un po' da un punto di vista didattico e anche scientifico, perché l'ho scritto perché doveva avere un valore scientifico. È un libro non proprio divulgativo, no? Ci sono persone che mi hanno detto dottore, io ho fatto la terza media, Benassia riesco fino a un certo punto a capirlo, perché poi si parla di fisica quantistica applicata alla realtà quotidiana, è abbastanza semplice il linguaggio, però ovviamente non è comprensibile da tutti. Allora dico, io devo cercare di ottenere lo stesso scopo che mi sono prefisso con Benassia, ma devo lavorare con l'acqua. Non conoscevo ancora l'acqua alcalina. E ho detto, come faccio a dare alle persone un'acqua che sia energizzante? E scopro un apparecchietto, purtroppo non ve l'ho portato perché stamattina quando sono uscito per andare all'aeroporto volevo farvelo vedere, però nel libro c'è la foto, è un apparecchietto piccolino, si chiama Devajal, ne ha parlato poco fa Anita perché tra le cose che vi ha detto c'era anche acqua con Devajal. Devajal è un piccolo apparecchio, costa 9 euro, un apparecchietto di plastica, si mette su 2 bottiglie, si fa ruotare la bottiglia, le 2 bottiglie una sull'altra a mo' di clessidra, si ruota e si crea all'interno della bottiglia un vortice. Si chiama meccanismo di implosione, scoperto da un guardiacaccia austriaco alla fine dell'Ottocento, Schauberger, e questo meccanismo di implosione cosa fa? Attraverso questo vortice che si viene a creare nella bottiglia, energizza l'acqua, innalza il livello energetico dell'acqua. Siccome tutti noi beviamo un'acqua morta, perché l'acqua delle bottiglie, presa l'acqua minerale, bottiglie di acqua minerale, o addirittura, come io consigliavo nel libro fino a 3 anni fa, l'acqua a osmosi inversa, è un'acqua energeticamente morta. Ma io mi ponevo il problema di prima, ma io devo innalzare il livello energetico della persona se voglio che stia bene, perché se quando alle alcuni siete a 70, io gli posso dare tutti i rimedi del mondo, ma io devo trovare un modo molto semplice per innalzare il suo livello energetico. E il Devajal mi ha dato questa possibilità, quindi scrivo un libro sulla coscienza dell'acqua e sulla memoria dell'acqua, prendendo spunto dagli studi Benveniste, che è morto per questo, è stato perseguitato perché aveva scoperto scientificamente la validità dell'omeopatia, e prendendo spunto dagli studi Masaru Emoto sui cristalli d'acqua. E Masaru Emoto afferma che i migliori cristalli si formano con 2 parole, che sono grazia e amore. Infatti nel Devajal sono scritte queste 2 parole, questo apparecchietto, in diverse lingue del mondo. Quindi l'acqua
da una bottiglia passa nell'altra, si crea questo vortice e comunque riceve l'informazione di queste due parole, grazie e amore e gratitudine, che sono le parole che formano i migliori cristalli. Se conoscete il potere energetico e vibrazionale delle parole, sapete come sia importante quello che io vi sto dicendo, perché io so che le mie parole sono vibrazione, voi siete tutti qui in ascolto e il potere vibratorio delle mie parole deve entrare in risonanza con le vostre vibrazioni, le vibrazioni del vostro corpo, quelle della vostra mente e quelle della vostra anima, e deve risuonare. Ovviamente se siamo qua, se siete venuti qua, è perché questa legge della risonanza funziona, altrimenti io me ne starei ora a Palermo e voi sareste in un altro posto qui vicino. Allora, questo libro, Acqua e Coscienza, parla proprio della capacità che può avere l'acqua attraverso un semplice strumento. Ce ne sono altri più costosi per realizzare l'acqua, però io cerco soluzioni pratiche alla portata di tutti, altrimenti diventiamo dei medici per i ricchi. Allora questo apparecchietto mi ha convinto e ci ho scritto un libro che si chiama appunto Acqua e Coscienza. Poi scopro l'acqua Kangen. Scopro l'acqua Kangen e per me è una rivoluzione copernicana. Perché? Adesso poi lo sentirete. L'acqua Kangen ha questa capacità, questa apparecchiatura che crea l'elettrolisi dell'acqua, quindi questa camera di ionizzazione, che non solo permette di bere un'acqua alcalina, quindi è molto importante questo perché posso andare a modificare il mio terreno acido, quello che ho accumulato in tanti anni, andando ad assumere un'acqua alcalina, quindi teoricamente non ho più bisogno di tutti quegli integratori, di tutti quei rimedi che io do per andare a disintossicare la persona, perché se siamo intossicati è perché siamo acidi. La disintossicazione significa cercare di innalzare il nostro pH e cercare di portarlo a un valore che è quello fisiologico. Sapete che il pH del sangue è 7,365 e se il pH del sangue andasse sotto il 7,1 e sopra il 7,5, quindi un pH leggermente acido o leggermente più basico, moriremo tutti all'istante. Infatti poco fa qualcuno ha detto ma la varechina, certo la varechina, l'ipoclorito di sodio è un basico, ma è un potentissimo basico, non lo posso leggere sul mio organismo. Infatti l'ideale sarebbe bere un'acqua che abbia un pH che vada da 8,5 a 9,5. Già un'acqua che ha 10 non deve essere bevuta correntemente, ha delle altre qualità, ma l'acqua da bere, l'acqua alcalina, deve essere non superiore a 9,5. Ovviamente questo deriva dall'esperienza dei giapponesi che studiano questo tipo di acqua già da 60 anni, perché l'antica popolazione di Hunza, ora lo vedrete, che viveva in Pakistan, erano ultracentenari perché avevano una sorgente di acqua alcalina, quindi avevano un corpo deacidificato. Quindi prima cosa, rivoluzione copernicana, posso far bere ai miei pazienti, ormai i pazienti, quelli che vengono in mio studio, hanno già bevuto 12.000 litri d'acqua in 6 mesi, perché ho consumato già 2 filtri, perché ogni filtro dura 6.000 litri, e ne abbiamo già consumati quasi 2. Ora tra poco 18.000 litri d'acqua, perché tutti i pazienti che vengono in studio hanno la possibilità di bere l'acqua alcalina. Io ho l'apparecchio in studio e loro vengono con i bidoncini e si portano l'acqua a casa e la bevono, perché la devono sperimentare su di sé. Tra l'altro non serve solo per bere, non è un'acqua da bere, ma è un'acqua pure per la pelle, la beauty water. Posso curare dermatiti, eczemi, psoriasi, incredibile. Posso andare a togliere i pesticidi anticrittogamici dalla frutta e dalla verdura. È un'acqua antibatterica, no? Quindi con la 2,5, l'acqua acida, è un'acqua che addirittura mi dà la possibilità di eliminare i batteri dagli alimenti. Quindi è incredibile, è un sistema vero e proprio. Però quest'acqua ha una caratteristica, non è soltanto alcalina, ma ha un potentissimo potere, che è quello antiossidante. Antiossidante è qualcosa di, per me, sconvolgente che un'acqua possa essere antiossidante, perché io finora avevo la concezione che soltanto diversi integratori potevano essere antiossidanti. Allora, prima di tutto dobbiamo capire cos'è l'ossidazione e cos'è la riduzione, perché l'abbiamo studiato ai tempi del liceo, però se lo ricordiamo, la chimica, una volta